E adesso mi sa che ci sarà quell'effetto matriosca, per cui io vi presento il pastore e il pastore presenterà l'ospite. L'effetto matriosca sta arrivando, ragazzi. Chi è della scuola biblica? Bravi che vi siete iscritti alla scuola biblica! Bisogna imparare la Bibbia, è molto importante. Questa sera noi avremo l'onore di sentire il pastore Paolo e il pastore Rebecca, che sono fantastici, sono qui, sono di passaggio e noi li abbiamo bracati subito così che potessero parlarci un pochino. E quindi come passavano di lunedì abbiamo detto perché no la scuola biblica? E quindi oggi avremo l'onore di ascoltarli, gli abbiamo chiesto loro... in genere girano il mondo e raccontano e parlano molto di famiglia, sapete che hanno una storia familiare molto importante e che è molto importante per poter parlare di famiglia, avere una testimonianza e gli abbiamo chiesto di parlare di una sessualità sana, che sicuramente è uno dei temi che avete nel corso di discepolato, ma lo anticipiamo perché loro sono qua. Ok? Quindi ricevete con un applauso il pastore Paolo e il pastore Rebecca. Sono fantastici. Bom, queremos dizer que é uma honra muito grande estar aqui com vocês. Vogliamo dirvi che è un onore molto grande essere qua con voi. E estamos muito animados com essa escola bíblica. Siamo molto felici della scuola biblica. Vocês estão de parabéns. Proprio i miei complimenti. Porque a Bíblia diz que guardamos no coração a palavra de Deus para não pecar contra Ele. Perché la Bibbia dice che noi teniamo la parola di Dio nel cuore per non peccare contro di Lui. Então, precisamos mesmo estudar a palavra de Deus. Allora noi davvero abbiamo bisogno di studiare la parola di Dio. A resposta para tudo está na palavra de Deus. Tutte le risposte sono nella parola di Dio. Então, hoje o assunto é sobre sexualidade. Allora, oggi l'argomento è la sessualità. Vamos olhar aqui a Bíblia em Gênesis, capítulo 1, versículo 27. E possiamo incominciare guardando la Bibbia nel libro della Genesi, al capitolo 1, verso 27. Criou Deus o homem à sua imagem, a imagem de Deus o criou, homem e mulher os criou. Dio creò l'uomo a sua immagine, lo creò a immagine di Dio, li creò maschio e femmina. Então, é importante lembrarmos que do início Deus criou macho e fêmea. È molto importante comprendere che proprio dall'inizio Dio ha creato maschio e femmina. Não teve uma terceira opção. E non c'era una terza opzione. Depois, em versículo 28, E nel verso 28, só a primeira parte, la prima parte del 28, Deus os abençoou e lhes disse: sejam férteis e multipliquem-se. Dio li benedisse e Dio disse loro: siate fecondi e moltiplicatevi. Então, isso é impossível com dois homens ou duas mulheres. E proprio questa frase della Bibbia è impossibile tra due uomini e due donne. Então, nós queremos já desde o início estabelecer. Allora vogliamo già dall'inizio stabilire Nós amamos os homossexuais. che amiamo le persone che gli omosessuali, Pero não podemos aceitar a escolha deles de ter essa opção de sexualidade. però ovviamente noi non accettiamo questa scelta nella sessualità. E estamos orando e crendo pela cura deles. E stiamo pregando e credendo nella guarigione di ognuno di loro. Então, e Deus então fez o homem do pó da terra. Quindi Dio crea l'uomo dalla polvere della terra, Mas a mulher ele fez do homem. e invece fa la donna direttamente dall'uomo. Então já até isso ele fez diferente. Anche lì ha già fatto in un modo diverso.
E foi Deus que decidiu que não era bom o homem estar só. Ed è stato proprio Dio a decidere che non era buono per l'uomo stare solo. Então, foi Deus que depois criou então a Eva exclusiva para o Adão. Quindi Dio crea la donna, Eva, in un modo esclusivo per l'uomo. E muito óbvio também que Deus só criou uma mulher para um homem. Ed è anche molto ovvio che Dio crea una donna per un uomo. Não foi várias mulheres para um homem. Quindi non crea varie donne per un uomo. O primeiro casamento ele realizou no Jardim do Éden. Quindi il primo matrimonio è stato realizzato proprio nel giardino dell'Eden. Então nós sabemos que o sexo foi criado para dentro do casamento. Allora noi comprendiamo che la sessualità è stata creata dentro il matrimonio. Agora, como vamos então ensinar isso para os nossos filhos? E come insegneremo questi principi ai nostri figli? Acho muito importante, de acordo com Deuteronômio capítulo 6, Io credo che sia molto importante, in accordo con il libro di Deuteronomio, al capitolo 6, vamos olhar Deuteronômio capítulo 6, Deuteronomio 6, versículo 7. il verso 7. Pode ler. Li inculcherai ai tuoi figli, ne parlerai quando te ne starai seduto in casa tua, quando sarai per via, quando ti coricherai e quando ti alzerai. Então, isso é também um assunto que nós temos que ensinar aos nossos filhos. E anche l'argomento della sessualità è un argomento che noi dobbiamo insegnare ai nostri figli. Temos que ter sabedoria, Dobbiamo avere saggezza saber até o que eu vou falar em que idade. e logicamente dobbiamo comprendere cosa diremo e in quale età lo diremo. Mas é muito importante já estabelecer para cada um Ma è molto importante stabilire già per ognuno a sua identidade, la propria identità a sua sexualidade. e la sessualità. E deixar muito claro para eles. E dobbiamo lasciare molto chiaro ai nostri figli, Para o meu filho, você é homem. e quando parlo a mio figlio gli dico tu sei un uomo, E para minha filha, ela é menina. e a mia figlia gli dico sei una bambina. Então nós temos que estar ensinando isso. Siamo noi che dobbiamo già da subito insegnare ai nostri figli la loro identità sessuale. Como aqui diz, enquanto estamos sentados em casa. E proprio in questo modo, come dice Deuteronomio, mentre siamo seduti in casa, Porque quando chegarem na escola, perché così quando arriveranno a scuola, vão ouvir que eles podem escolher. probabilmente ascolteranno che loro possono scegliere. Então nós temos que deixar muito claro para eles E quindi noi dobbiamo lavorare molto, lasciare molto chiaro a loro que é óbvio o que ele é. che è ovvio, che la sua identità è ovvia E que eu vou tratá-lo, o menino, como menino. e che io tratterò il bambino proprio come un bambino, Até assim de não ter medo das coisas, e anche insegnandolo a non avere paura delle cose. de os brinquedos com que ele vai brincar, Sceglierò anche i giochi con i quali giocherà, a roupa que ele vai il usar, vestito che userà, cabelo. il taglio dei capelli. Eu não gosto quando um menino, eu não sei discernir entre um menino e uma menina, porque o cabelo dele é tão grande. Ad esempio, a me non piace guardare quando non so discernere se il bambino è un bambino o una bambina perché magari ha i capelli lunghi. Eu não sei, não estou dizendo que é pecado, Non sto dicendo che questo sia peccato, mas nós sempre gostamos de deixar muito claro, menino é menino. ma a noi piace lasciare molto chiaro che il bambino è un bambino E a menina é menina. e che la bambina è una bambina. E sempre quis que as minhas meninas também sentissem como meninas. E quindi ho lavorato perché volevo che le mie figlie si sentissero femminile. É claro que na educação a gente vai ensiná-los também
o instinto maternal já para a menina. Ed è ovvio che se abbiamo tipo una bambina insegneremo già anche l'istinto materno a quella bimba De até brincar com bonecas. e anche nel giocare con le bambole. Depois, talvez, quando crescerem, não vão querer mais. E forse quando cresceranno neanche le vorranno. Mas naquela primeira fase da sua vida, Ma nella prima fase della vita que nós estamos ensinando para as meninas. noi insegneremo alle bambine, Você é menina, tu sei una bambina, algum dia talvez você vai ter um bebê. forse un giorno avrai anche un bambino. E então nós também temos que saber cuidar dos bebês. E è ovvio che dobbiamo imparare allora, insegnarli allora a curare anche ai bambini. Então já desde pequenos criá-los claro com a sua identidade. Quindi già da piccolini dobbiamo lavorare nella loro identità. Agora, sobre como nós vamos agir assim, na frente das crianças, como assim, sobre nudez, para eles me ver ou ver o pai. E ad esempio come agiremo già da quando sono bambini con la nostra nudità, quella della mamma e del papà davanti al bambino. Nós achamos muito importante termos os limites no seu lar. Noi crediamo che sia molto importante mettere dei limiti nella propria casa. É claro que quando a criança é bebê, né, ele não está entendendo nada. È ovvio che quando è proprio piccolissimo non capisce niente. Mas assim que ele estiver um pouco maior e já começa a prestar atenção, Ma proprio appena il bambino cresce un pochino di più e inizia comunque a fare attenzione, então nós já começamos a sempre assim, a menina sempre usa a calcinha allora per esempio già incominciamo a insegnare alla bambina a mettere sempre le e mutandine, não ficar nua na casa, non andare in giro nuda e especialmente quando tem irmãos. e soprattutto quando lei per esempio ha dei fratelli maschi. Então, e que aí, quando ela começa a entender um pouquinho, então você nunca vai deixar ninguém ver. Allora, quando lei incomincia ad esempio già a capire qualcosa, insegniamo già a dirgli allora devi proteggerti, non devi permettere a nessuno di vederti o di toccarti. E especialmente nunca deixar alguém, né, te tocar, e Già você vai insegniamo sempre se da quando proteger. sono piccolini che devono proteggere il loro corpo, non permettere a nessuno di toccarli. E nós temos que ser muito atentos com as pessoas com quem os nossos filhos ficam. E dobbiamo anche essere molto attenti con le persone con le quali i nostri figli staranno. Sim, então, por exemplo, eu como mãe deixava minhas filhas, às vezes elas vinham, tomavam banho junto comigo. Ad esempio, io come mamma a volte permettevo alle mie bambine di venire a fare la doccia con me, Mas elas nunca tomaram banho com o pai. ma non hanno mai fatto il bagno col papà. Mesmo que era pai, mas Anche se sempre era il loro papà, se protege, para, né, però noi dobbiamo proteggerli da subito. sempre se cobrindo. Dobbiamo sempre Então insegnarli. nós tivemos esses limites no nosso Quindi lar. noi abbiamo da subito messo questi limiti in casa nostra. Não é uma coisa exagerada, Non una cosa esagerata, mas sempre mencionando. ma sempre parlando con loro. E como aqui a Bíblia diz, ensine com persistência. E la Bibbia ci dice di insegnare con perseveranza. Acho que nós temos que ser muito intencionais Noi dobbiamo essere intenzionali nel na nostro criação dos insegnamento nossos e filhos nella creazione dei nostri figli e no ensino nessas áreas. e soprattutto nell'insegnamento in queste aree. Nós começamos sempre ensinando os nossos filhos sobre sexo, Noi abbiamo incominciato a insegnare i nostri figli sulla sessualità com cachorros, con i cani, porque nós sempre tivemos cachorro perché em avevamo casa. dei cani a casa. Então, aí quando eles se juntavam, E quindi quando i cani si univano aí falamos, olha, é assim que eles agora vão ter bebês. e noi gli dicevamo guarda i cani hanno i bambini così. E à medida que eles iam entendendo, eu falei, mamãe e papai também se amam tanto. E piano piano gli spiegavamo anche la mamma e papà, noi ci amiamo così tanto. E é assim que vai ter um bebê. Ed è così che avremo i bambini. Então, aproveitando as E circunstâncias, quindi approfittavamo le circostanze per, in modo intenzionale, insegnare ai nostri figli. sim, e se por acaso eles ouvirem uma coisa
negativa ou verem alguma coisa na televisão, E se per caso vedono qualcosa di negativo in TV o ascoltano qualcosa di negativo, não simplesmente usa como se fosse ignorar que viram, non dobbiamo mai ignorare questa cosa che hanno visto, sentito, mas aproveita para falar assim, isso não é bom. ma approfittiamo quel momento per dire questo non è buono. Então, sobre se eles verem também um casal, né, que não são casados, muito se expondo muito. E per esempio se vedono una coppia che non sono sposati ma si espongono molto nell'affettuosità, Então aí aproveitamos e falamos, isso é só para quando casar. e noi approfittiamo quel momento che hanno visto quella coppia e gli diciamo guarda, questo tipo di affettuosità è solo quando ci sposiamo. Não para eles pensarem que é algo ruim e não pode, Non per fargli comprendere che è qualcosa di cattivo, che non lo possono fare, mas tem o tempo certo para isso. ma gli insegniamo che esiste un tempo corretto per vivere Che è solo quel no momento. casamento. E gli insegniamo che quel tipo di affettuosità è solo nel matrimonio. Eu lembro uma vez quando o Paulinho e a Debbie eram pequenininhos Mi ricordo una volta con i miei figli, Paulinho e Debbie, e eles tinham brigado. e avevano litigato. Aí eu mandei com que eles pedissem perdão um do outro e beijassem, kiss and make up. Ok, io gli ho detto, stavo traducendo l'inglese, gli ho detto voglio che vi chiediate perdono e che vi baciate uno l'altro. Aí eles se beijaram e aí a Debbie pôs o braço no Paulinho, ela é pequenininha. E allora si sono baciati e lei, Debbie, che era piccolina, ha messo le sue braccia attorno a Paolino Ela disse, now we're married. e gli ha detto adesso siamo sposati. Porque para eles o beijo era coisa para casados. Perché né? per loro qualsiasi tipo di bacio era solo nel matrimonio. Então, mas é importante eles saberem que certas coisas são reservadas para o casamento. Ma l'importante è che sappiano che certe cose sono riservate solo al matrimonio. E nós também achamos muito importante as crianças serem muito protegidas, E crediamo che sia molto importante anche proteggere i bambini, mas nós sabemos o que pode acontecer na escola. ma è ovvio che dobbiamo essere coscienti di ciò che può succedere a scuola. E por isso que temos que sempre estar fazendo perguntas em casa. Per questo dobbiamo fare tante domande da casa. Sempre que os nossos filhos sintam a liberdade de falar o que eles ouviram. Facendo in modo che i nostri figli si sentano liberi di dirci tutto quello che hanno sentito a scuola. O que eles ouviram. Ciò che hanno visto e ciò che hanno ascoltato. Nós achamos que assim, o discipulado em casa é muito importante. Noi crediamo che il discepolato fatto a casa è molto importante. Para que os filhos sintam aquela liberdade de se abrir. Perché i figli possano avere quella libertà di aprirsi con noi. E saber que nós vamos ouvi-los. E sapere che noi li ascolteremo. E vamos instruí-los. E che li istruiremo. Eu lembro uma situação com uma família da nossa igreja. Mi ricordo di una situazione con una famiglia della nostra chiesa. E o filho, já jovem, engravidou uma menina. E il figlio di questa famiglia era ancora giovane e ha messo incinta una ragazza. E os pais ficaram arrasados. E i genitori stavano proprio male, erano distrutti. Sim, e eles assim, mas como que isso aconteceu? E hanno detto, ma come è potuto succedere? Porque eles sempre achavam que estavam protegendo os filhos. Perché credevano di proteggere il loro figlio. Mas quando o pai sentou com o filho e conversou com ele, Ma quando il padre si è seduto con il figlio e ha incominciato a parlare con lui, o menino abriu
e contou que quando ele era ainda bem garotinho, Il ragazzino ha aperto il cuore e ha raccontato che quando lui era ancora un ragazzino, na escola um outro colega levou uma revista nella pornográfica. scuola un altro amico ha portato una rivista di pornografia. E ele falou que ele naquela idade não tinha nem se espertado para essas coisas. E lui ha detto che in quell'età non aveva mai neanche pensato a queste cose. Mas com essa revista começou a despertar. Ma con questa rivista ha incominciato a svegliarsi qualcosa dentro E a di lui. curiosidade. E la curiosità. E aí, o amigo ficou sempre trazendo revistas. E questo ragazzino continuava a portare queste riviste. Mas o amigo falava, não conta para ninguém. Ma questo amichetto gli diceva non dire a nessuno. Então ele nunca contou para o pai. Allora lui non aveva mai detto questo al papà. Mas aí o filho confessou que aquilo foi o começo para ele. Ma il figlio ha confessato al padre che quello è stato l'inizio per lui per entrare in una vita E este diversa. pai reconheceu que ele não estava fazendo perguntas para o filho sobre essas áreas. E questo padre ha riconosciuto che lui non faceva delle domande al figlio specifiche in quest'area. Porque nós temos que saber que está acontecendo lá Perché fora. noi dobbiamo sapere ciò che sta succedendo là E fuori. nós temos que ser mais espertos do que o diabo. E dobbiamo essere più furbi del diavolo. E está mesmo perguntando e Dobbiamo- entrando na vida dos nossos Dobbiamo filhos. assolutamente fare tante domande e entrare nella vita dei nostri figli. É muito importante porque a responsabilidade é nossa. È molto importante perché questa è la nostra responsabilità come genitori. Essa responsabilidade não é da igreja, Questa non è la responsabilità della Chiesa não é da escola, e non è neanche la responsabilità della scuola não é das babás. e non è neanche la responsabilità della babysitter. A Bíblia deixa muito claro que essa responsabilidade é nossa. La Bibbia lascia molto chiaro che questa è la nostra responsabilità come genitori. E eu sei que a maioria dos E pais, so che la maggior parte dei genitori, até os meus pais e os pais do Paulo, anche i miei genitori, i genitori di Paolo, tinham vergonha de falar sobre qualquer avevano coisa. vergogna di parlare di sessualità. Então, eu não soube sobre sexo da minha mãe. E per esempio io non ho saputo sulla sessualità attraverso mia madre. Sim, eu soube das minhas colegas da escola. Ho incominciato ad essere introdotta nel mondo della sessualità dalle mie amiche a scuola. E eu lembro que quando eu primeiro ouvi, E mi ricordo che la prima volta che l'ho sentito, eu pensei, não, meus pais nunca fariam isso. la prima cosa che ho pensato è i miei genitori di sicuro non hanno mai fatto una cosa del genere. Porque para mim era uma coisa muito má. Perché per me era qualcosa di molto cattivo. Então, eu acho importante que os nossos filhos ouçam da nossa boca Allora io credo che sia molto importante che i nostri figli ascoltino direttamente dalla nostra bocca e que nós ajudamos a entender e che possiamo aiutarli a que comprendere é uma coisa linda que Deus fez, che è qualcosa di bellissimo creato da Dio, mas só para o casamento. ma solo per il matrimonio. Então é importante que eles aprendam isso de nós. E quindi la prima cosa che è molto importante è che imparino questo da noi. E que nós damos sempre a abertura para eles de estar conversando conosco sobre E isso. dobbiamo dargli proprio questa, essere aperti perché possano parlare con noi di questo argomento. E fazer questão de vez em quando perguntar E dobbiamo proprio ogni tanto fare delle domande. se eles têm visto alguma coisa Se hanno visto qualcosa, ou se eles ouviram alguma se hanno coisa. sentito qualcosa. E para conversar sobre E isso. dobbiamo essere liberi nel parlare di sessualità. Então, eles precisam aprender isso de nós enquanto são pequenos. Quindi devono imparare da noi e imparare già da quando sono piccoli. Porque senão vão aprender na rua onde de Perché pessoas se que não no sabem. impareranno per la strada e impareranno da altre persone che insegneranno in un modo diverso. Então, você quer falar mais alguma coisa sobre essa área? Só dando algumas experiências pessoais. Volevo solo condividere alcune esperienze personali.
Como a Rebeca falou, que nossos pais nunca falaram conosco sobre sexo. Ad esempio, come ha detto mia moglie, i nostri genitori non ci hanno mai parlato di sesso. Eu tinha um relacionamento muito bom com meu pai, Avevo un rapporto molto buono con mio padre, mas nessa área ele nunca abriu. ma in quest'area era tabù. Eu lembro só uma vez ele falou: se tem qualquer pergunta, pode falar. Mi ricordo solo una volta che mi ha detto: se hai qualche domanda, chiedimi. Mas, mas não abriu o jogo para falar o que vai acontecer, né? Ma non ha proprio aperto il gioco così che potesse parlare. E eu tinha evitado muitas coisas se ele tinha explicado o que vai acontecer com o meu corpo quando cheguei àquela idade, quando o corpo está desenvolvendo. E avrei voluto che mi dicessi cosa sarebbe successo con il mio corpo mentre io mi stavo sviluppando. As emoções mudando. E le emozioni cambiano. Se não quer menina de jeito nenhum, All'inizio non vuoi proprio sapere delle femmine, pode ficar apaixonado com menina. ma poi inizi ad essere innamorato di quelle femmine. Desenvolvimento do corpo, E anche il tuo corpo inizia a svilupparsi in un modo a diverso. mudança de voz, Il cambiamento della voce desenvolvimento sexual. e anche lo sviluppo sessuale. As coisas eu vou experimentar com adolescente, E che cosa sperimenterò quando sarò un adolescente? que pessoas vão começar de zombar com as coisas de voz. E per esempio che le persone incominceranno a prenderci in giro quando ci cambia la voce, Eles vão fazer comparações de você com outros. inizieranno a fare dei paragoni tra te e un altro, Você vai passar pelo momento de sentimento de inferioridade. che passerai per un momento dove avrai un sentimento di inferiorità Ele nunca me falou sobre essas e coisas. non mi ha mai detto di queste cose. Então eu passei tempo difícil. Allora era per me un tempo difficile Que eu estava l'adolescenza. descobrindo as mudanças no meu corpo. Vedevo i cambiamenti nel mio corpo E ser honesto contigo, e per essere onesto con voi, a primeira vez que eu masturbei, la prima volta che mi sono foi masturbato, uma coisa que senti tão sujo, io mi sono sentito così sporco, mas no mesmo tempo uma coisa tão gostosa. ma dall'altra parte era così piacevole. Não, desculpa, gente. Scusate, ma è Estou la sendo bem verità. honesto. Mas o que acontece conosco Ma quando questo è ciò che succede con il nostro que meu pai corpo. nunca explicava essas coisas para E mim. mio padre non mi aveva mai spiegato questo. E eu podia ter sido muito mais fácil se tinha me falado que vai experimentar esses desejos. E sarebbe stato molto più facile per me se mi avesse detto che avrei sperimentato dei desideri, avrei Essas coisas avuto você vai dei acordar com desideri. ereção, E ha detto magari ti sveglierai con un'erezione vai ter esses desejos, e avrai dei desideri, mas de novo essas coisas são para casamento. ma poteva anche spiegarmi che tutto ciò io poi lo userò nel matrimonio. E essas coisas, sabendo que eu não podia abrir com meu pai. E io sapevo che non potevo parlare di questo con mio padre. Eu via grande diferença com meu filho Paulinho, Io ho visto una grande differenza con mio figlio, Paolino, que eu fiz essas coisas com meu filho. perché io invece ho parlato con mio figlio. Quando ele começou a desenvolver sexualmente, Gli ho detto come lui si sarebbe sviluppato sessualmente eu falei sobre todas essas áreas. e gli ho parlato di tutte queste aree. A mudança de emoções, Gli ho detto come le sue emotività, la sua emotività sarebbe a cambiata. mudança do corpo, Gli ho raccontato come il suo corpo sarebbe cambiato área de sexo, e gli ho parlato del sesso o que vai acontecer. e gli ho detto esattamente quello che sarebbe successo. Também sobre as coisas de, how do you say, wet dreams, que essa de wet dreams, onde quando tem Sì, Desculpa. in Tem italiano homem falando essas coisas quando aqui. ti svegli bagnato. Mas essas coisas para ele não ficar assustado, mas ele sabia. E ho voluto dirgli queste cose così che non si spaventasse. Ele tinha tanta transparência, ele podia falar comigo. E allora lui poteva venire e parlare con me. E não foi uma coisa, eu lembro aqui em Itália, Mi ricordo qua in Italia, quando o pastor Rosa nos levou para o lugar de sorvete aqui, quando il pastore Rosling ci ha portato nella gelateria della musica, ela falou, tem lugar aqui, tem sorvete muito especial. ci ha detto c'è un posto dove c'è un buonissimo gelato. Eu pensava, sim, sorvete especial. E io ho detto ok, vabbè, i gelati sono speciali. Mas quando ele nos levou para aquela... Ma quando siamo andati in quella gelateria, aquela sorvete foi... quella gelateria era Nunca incredibile. tinha sorvete com aquele sorvete. Non ho mai assaggiato qualcosa come Quando volto quello. para a Itália, penso sobre aquele Ogni volta che sorvete. torno in Italia penso a quel gelato.
Mas essa coisa também, quando a pessoa não sabe o que é, E questo è sperimentare. uguale quando la persona non sa cosa sia una cosa. essa coisa, você fala sobre sorvete. Tu è come parlare del gelato, gli puoi spiegare Sorvete é gostoso, e puoi dire il gelato è buono, mas tem um sorvete especial. ma esiste un gelato É só speciale lugar onde você pode ter e esse c'è sorvete. solo un posto dove c'è quel gelato. Essa mesma coisa sobre sexo para È la nossos stessa filhos. cosa con il sesso. Gente, tem essa coisa de sexo, Ragazzi, ci sono queste cose del sesso, mas tem um momento, um lugar especial ma no c'è un casamento, momento e un luogo speciale che è il tuo matrimonio, que é uma coisa incrível. che è incredibile. Que eu posso te falar pela experiência. E adesso posso dirti per esperienza. Eu não vou falar tanto, mas realmente como em relação ao ato sexual com a esposa, Però posso dire che l'atto sessuale con la propria com moglie, aquele amor especial com aquela mulher, con quello amore speciale para con mim la não tem propria comparação donna, com masturbação. è ovvio, per me non c'è paragone con la masturbazione. Mas essa coisa, ninguém falou comigo. Però di queste cose nessuno mi aveva mai parlato. Eu lembro também sobre pornografia. Mi ricordo anche sulla pornografia. Eu nunca fui envolvido em pornografia. Non sono mai stato coinvolto con la pornografia, Mas quando eu formei como engenheiro elétrico, ma quando mi sono laureato in eu fui para ingegneria meu primeiro trabalho e sono andato al mio primo lavoro, é nossa empresa DuPont. e la nostra impresa DuPont, Eu estava preparando alguns materiais para ensinar eletrônica para nossas stavo fábricas. preparando alcuni materiali per insegnare elettronica E eu estava fazendo as coisas de vídeo. e stavo facendo un video E rapaz que estava responsável por essa área de vídeos e un ragazzo che era responsabile dell'area media falou: Paulo, eu quero te mostrar alguma coisa. mi ha detto: Paolo, voglio farti vedere una cosa. Nós fomos lá no escritório dele Siamo andati lì nel suo ufficio e ele colocou vídeo que naquele tempo foi rolo a rolo. Né? e lui con un video che in quel tempo era proprio quelli in millimetri, insomma. Não foi de cassete, não foi de... Ok, in quei tempi era con il nastro, quello aquele lungo, tempo, quello né? grande. Tudo preto e branco. Era tutto bianco e nero in quel tempo. Mas eu nem sabia o que estava fazendo. Ma io non sapevo neanche ciò che stavamo facendo. Mas ele com vídeo de pornográfico Ma lui ha messo questo video di pornografia e ele começou a mostrar. e ha incominciato a farmelo vedere. E eu, na minha inocência, E io, nella mia porque innocenza, meu pai nunca explicou essas coisas sobre sexo, eu nunca tinha mio sexo. padre non mi aveva mai parlato di niente sul sesso, mi aveva mai detto niente. Mas quando ele mostrou esse vídeo, Ma quando lui mi ha fatto vedere questo video, me pegou. mi ha preso. Aquela coisa de ver acontecendo, coisa, ato sexual, tudo. Quella cosa di vedere un atto sessuale mentre si stava evolvendo davanti a me, Em vez de fugir invece di fuggire da dessa quello, imoralidade, eu fiquei preso. dell'immoralità, io sono stato catturato E eu quis ver mais. e ho voluto vedere di più, Mas foi coisa de perversão. ma era qualcosa di perverso nella mia mente. Tá, ok. Não, desculpa. Para não falar demais. Mas o que eu estou falando, gente, é que nós precisamos evitar que nossos filhos cheguem nesse ponto. Quello che vi voglio dire è che dobbiamo evitare che i nostri figli arrivino a questo punto Precisamos proteger nossos e filhos dobbiamo dessas coisas. proteggere i nostri figli da tutto ciò. Se eu podia voltar em tempo, eu gostaria de nunca ter visto aquela. Se potessi Televideo. tornare indietro non avrei voluto vedere quel video in quel modo, Porque aquele deixa imagens. perché ci lascia sempre dei ricordi E realmente, muitas vezes, pela pornografia e tudo hoje, e molte volte attraverso la pornografia que oggi tudo mais está disponível lá na internet, ormai è tutto disponibile su em internet qualquer lugar. e dovunque lo puoi trovare As pessoas começam a assistir e le persone incominciano già a guardare e ver essas coisas como normais. e vedono tutto come normale. Tem pessoas hoje, nós estamos ouvindo um psicólogo falando Ci sono delle persone oggi, abbiamo sentito da uno psicologo, que tem homens envolvidos em pornografia, che ci sono degli uomini coinvolti in pornografia masturbação e in essas masturbazione, coisas. eccetera, e não conseguem ser satisfeitos com sua esposa e mais. non riescono più ad
essere soddisfatti con le proprie mogli. Que essas coisas levam para essas coisas. Perché ovviamente la pornografia ti porta a questo. Eu nunca tinha conhecido sorvete aqui de Milano. Non avevo mai conosciuto il gelato a Milano Eu nunca queria voltar mais para isso. Não foi nada. e se avessi conosciuto ovviamente non avrei voluto altro. Mas muitas vezes quando nós experimentamos coisas, A volte noi assaggiamo delle cose nós queremos mais. e vogliamo più di quello. Então, nessas coisas, eu quero enfatizar a necessidade de nós mesmos, Quindi io voglio dare enfasi alla necessità che noi stessi, como adultos, come adulti, de proteger nossas mentes, dobbiamo proteggere le nostre menti, de realmente ter padrão alto, dobbiamo avere uno standard molto alto. que nós não vamos nos contaminar com E essas questo coisas. standard dobbiamo decidere che non ci contamineremo con queste cose, Por causa do meu pai nunca falar comigo sobre essas perché coisas, mio padre non mi aveva mai detto di queste cose. essas coisas estavam acontecendo na escuridão. In realtà queste cose avvenivano lo stesso nell'oscurità. Eu não falei com meus pais essas coisas que Non ho parlato aconteceram. con i miei genitori di queste cose Não tinha diálogo assim. perché non avevo questa libertà nel As dialogo. coisas feitas no escuro. E allora incominciavo a fare le cose nel buio. E Satanás é o reino das trevas. Ed è Satana che lavora nel regno delle tenebre. Enquanto nós trabalhamos no reino das trevas, E quando anche noi siamo lì che stiamo lavorando nelle tenebre, Deus não pode trabalhar em nossas vidas. Dio non può lavorare nelle nostre vite. Mas quando nós trazemos essas coisas para a luz, Ma quando noi portiamo ciò che era nelle tenebre verso la luce, Deus pode operar. Dio inizia a cooperare con noi. Então, se você lavorare. tem qualquer coisa na sua vida, Allora, se tu hai qualsiasi cosa nella tua vita sente aquela culpa, dove ti senti colpevole aquela sujeira, o ti senti sporco aquelas coisas per alcune que você cose, tem feito no escuro, quelle cose che stai facendo nel buio, nell'oscurità, a maneira de experimentar a vitória il modo di sperimentare la vittoria de trazer para a luz. è di portare le cose fatte di nascosto alla luce. Nós podemos confessar perante de Deus, Possiamo confessare a Dio, mas muito mais importante ma ancora più é importante para achar alguém de confiança, è trovare qualcuno di cui hai fiducia de falar que realmente eu fiz essas coisas. e poter dire a quelle persone, condividere con quelle persone Eu quero ser livre dessas e coisas. dire io voglio essere libero, libera da queste Eu cose. quero uma consciência limpa. Voglio avere una coscienza pulita E é o momento que nós trazemos para a luz, e nel momento che portiamo le cose fatte nell'oscurità alla luce, o diabo não pode nos acusar mais. il diavolo non ci può più accusare. Porque esse ferramenta, a arma que ele tem contra nós. Questa è l'arma che lui ha contro di noi. A Bíblia fala que está sempre nos acusando. E la Bibbia dice che lui ci accusa sempre. Acusando os santos. E lui accusa i santi. Nos acusando. Lui ci accusa. Então, essa é a razão nós precisamos para fechar a boca dele. Allora, per chiudere la sua bocca, Nós precisamos confessar essas coisas. noi dobbiamo confessare queste cose. E quando ele tentar de nos acusar, E quando lui cercherà di accusarci ancora una volta, não, eu já confessei essas noi coisas. diremo no, ho già confessato. Eu não aceito essas Io acusações. non accetto più nessun tipo di accusa, Não há condenação nenhuma para mim. perché non c'è più nessuna condanna Eu su di fico me. livre. E sono libero. Rebeca e eu temos um relacionamento bem aberto, Io e Rebecca abbiamo un rapporto molto aperto, transparente. molto Eu trasparente. falo para ela quando eu tenho tentações. Io gli dico sempre quando ho delle tentazioni E também nós estamos sempre protegendo o nosso e relacionamento. noi cerchiamo sempre di proteggere il nostro rapporto. Mas, de novo, eu passei por essas coisas. Ma io sono passato da queste cose che vi ho detto prima E agora, por causa dessas coisas, eu quero proteger meus filhos. e proprio perché io ho vissuto questo, io voglio proteggere i miei figli. Eu fico alegre agora de ver meu filho Paulinho. Adesso vedo mio figlio, Paulinho, Com essa transparência nós temos entre nós. questa trasparenza che abbiamo tra di noi. Nós somos os discipuladores dele e Noi nossa siamo i mentori dei nostri figli. nora. E então nós estamos falando, mas ele está sempre ainda transparente comigo. E parliamo sempre di queste cose con loro e lui è molto trasparente con me. Quando eles se casaram, Per esempio, quando mio figlio si è sposato, ele tinha algumas perguntas sobre lui as aveva coisas. alcune domande per la prima notte.
deu algumas dicas. e io gli ho dato delle dritte. Mas filho, você vai experimentar, você vai. E gli ho detto, sì, sperimenterai É questo. tão così. gostoso Ed è così bello de ter esse tipo de relacionamento com seus avere filhos, questo tipo di intimità con i tuoi de figli acompanhá-los, e di de accompagnarli, evitar as feridas que eu tinha na minha vida. di evitare le ferite che io ho avuto nella mia E vita. garantindo que as próximas gerações não vão passar essas E mesmas così coisas. io ho iniziato a garantire che le prossime generazioni non avrebbero vissuto queste cose. Porque a Bíblia fala em João capítulo 5, versículo Perché 19, la Bibbia dice in Giovanni 5,19 que o filho somente fazer o que ele vê o pai fazendo. che il figlio fa ciò che vede fare il padre. Então, meu filho vai fazer essas coisas. E allora io so che mio figlio farà la stessa cosa perché ha visto me farle. E seus filhos vão fazer E as i coisas figli também. di mio figlio faranno lo stesso. Até eu estava falando com a Rebeca hoje. Parlavo proprio oggi con mia moglie. Nós estamos que tem outras dicas que eu quero dar para ele. E gli stavo già dicendo, ci sono altre dritte che vorrei Para dare a ele mio ainda ter figlio. melhor ainda para seu filho. Perché voglio che lui possa anche passare altre cose a suo figlio. Mas isso é tão gostoso, Ma è così piacevole esse tipo de relacionamento. questo tipo di rapporto. Nossos filhos hoje I nostri figli oggi não estão tendo a época de inocência. Não estão tendo. non hanno l'epoca dell'innocenza. Estão realmente idade de. Nós estamos ouvindo coisas de crianças de 5 anos de idade já sendo falado sobre sexo. Ah, ok, i nostri figli in generale, non nostri figli. i bambini oggi non hanno più l'innocenza. 5 anni dicono cose che avrebbero dovuto dire quando sono molto più grandi. Não deixando nossas crianças ser crianças. Quindi non stanno permettendo ai nostri bambini di essere bambini. Estão sendo bombardeados. Sono bombardati. Então, nós precisamos pagar o preço. Allora noi dobbiamo pagare il E prezzo nós estamos com nossos filhos. e di stare con i nostri figli Nós estamos estabelecendo o padrão da vida deles. e noi dobbiamo determinare una linea per la loro vita. Nós estamos acompanhando. Noi dobbiamo accompagnarli Quando eles erram, quando loro nós sbagliano. não estamos condenando, Noi non li condanniamo, mas ajudando eles a vencer. ma li aiutiamo a vincere. De sentir recolhido, de E protegido. li aiutiamo a sentire protetti, E a sentirsi protetti aceitos. e accettati. Ainda quando fazem coisas erradas. E anche quando fanno delle cose sbagliate, Quando meu filho falhava, quando mio figlio sbagliava, ele falava comigo. lui veniva a parlarmi Ore comigo, papai. e mi diceva papà prega insieme a me. Mas essas coisas também, Ma queste cose, interessante com essa área de masturbação. per esempio nell'area della masturbazione, Porque ele sabia tanto sobre essa área que vai acontecer. lui sapeva già tutto ciò che sarebbe successo con il suo Eu estava corpo. encorajando ele, filho, vamos para o ouro. E io lo incoraggiavo sempre, gli dicevo, figlio, dobbiamo andare verso l'oro. Eu não vou te condenar se acontecer. Ok, io non ti condannerò se ciò succederà, Mas o desejo de Deus é manter ma il nosso desiderio corpo di puro. Dio è che manteniamo il nostro corpo puro. Mas para ele não foi tanto tentação como foi para eu. Ma la verità è che lui non ha vissuto così tante tentazioni come io le ho vissute, Porque ele tinha pai perché lui dialogando aveva com ele. un padre che sapeva dialogare con lui, Alguém que amava ele. un padre che lo amava. Estava orando com ele. Un papà che stava pregando con lui. E realmente aquela comunhão tão especial. E è proprio quella comunione molto speciale. Então eu estou falando esse testemunho pessoal, E ti sto raccontando questa storia, questa testimonianza personale, porque se para nós homens nós passamos muitas dessas coisas. perché noi uomini viviamo molte di queste cose. São lutas que nós temos, especialmente nessa área de masturbação. Sono tante lotte che abbiamo, soprattutto nell'area della masturbazione, Mas nós podemos vencer. ma noi possiamo vincere. Precisamos ter aquela pessoa de confiança Abbiamo solo bisogno di avere qualcuno di nostra com quem fiducia, nós podemos abrir nosso coração. qualcuno con cui poter parlare di queste cose, aprire i nostri cuori. E juntos nós vamos vencer. E insieme noi vinceremo. Tá, Rebeca? Ah, sim.
também essa coisa tão importante para nós como pais. Un'altra cosa importante per noi come genitori, Nós somos cabeça do nosso lar. noi siamo la testa della nostra casa, i capi. Uma das coisas mais importantes para nós Una delle cose più importanti per noi é de estabelecer a identidade e destino dos nossos filhos. è stabilire l'identità e il destino dei nostri figli. E como a Rebeca estava falando, eu gastava tempo com meu filho. Come diceva Rebecca, io passavo del tempo con mio figlio E realmente falando que filho, fazendo coisas de homem, e passavo del tempo con lui facendo delle cose da maschi. tratando as meninas como princesas, Io gli insegnavo a trattare le bambine come delle com principesse, respeito. gli insegnavo ad avere rispetto per le bambine. Mas também sobre a identidade dele, E nella sua identità nós ouvimos de psicólogo americano, abbiamo imparato da uno psicologo americano, James Dobson, si chiama James Dobson, que ele faz uma pergunta. e lui dice, Ele faz uma pergunta. lui dice sempre fate delle domande. Quando é que o menino se torna um homem? E lui fa questa domanda: quando è che un bambino diventa un uomo? Quando ele chega a uma idade certa? Quando arriva a una certa età Ou quando está desenvolvendo sexualmente? o quando si sviluppa sessualmente Quando ele tem uma certa maturidade? o quando ha una certa maturità mentale? Quando é que o menino se torna um homem? Quando è che il bambino diventa un uomo? Ele falou a resposta certa E lui dice la risposta corretta é quando o pai dizer, filho, você é homem. è quando suo padre gli dirà: figlio, adesso sei un uomo. Impressionante. Nós vamos estabelecer, filho, você é homem. Ha detto: noi genitori dobbiamo stabilire, figlio, adesso sei un uomo. E nossos filhos gostam de colocar o peito para fora E i assim, eu nostri sou homem. figli proprio tireranno fuori Ah. il petto e diranno: sono un maschio. Pode contar comigo, uomo. pai. Mio padre l'ha detto. Essas coisas, gente, nós falamos para nossos filhos. E queste sono le cose che dobbiamo dire ai nostri figli. Declarando aquela identidade. Noi dobbiamo dichiarare la loro identità. Destino para ser homem de Deus. Noi dobbiamo stabilire il loro destino spirituale. Tu sarai un uomo di Dio. Príncipe. Tu sarai come un principe. Aquela pessoa que vai alcançar grandes coisas. Tu sarai una persona che raggiungerà cose grandi. E mostrando nossa e declarando nossa confiança neles. E dobbiamo dichiarare la nostra fiducia nella loro vita, Eles vão assumir aquela identidade. così che possano assumere l'identità, Eles vão conseguir aquele destino que nós declaramos così sobre a vida che deles. loro possano raggiungere l'obiettivo che noi abbiamo dichiarato su di loro. Amém. Só sobre também sobre a área de homossexualismo. Voglio parlare anche dell'area dell'omosessualità. Se nós vermos qualquer ação nos nossos filhos, Se vediamo qualsiasi azione, qualsiasi dritta, qualsiasi segnale nella vita dei nostri figli, é muito importante que nós tratamos com amor, mas com è firmeza. molto importante che li trattiamo con amore, anche se siamo fermi in ciò che pensiamo. Nossos filhos sempre precisam saber que nós os amamos I e nostri acreditamos figli neles. devono sapere sempre che noi li amiamo e che noi crediamo in loro. Nunca vamos rejeitá-los. Non dobbiamo mai rifiutarli. Agora, quando nós conversamos com famílias que os filhos já grandes Ma per esempio quando noi parliamo con alcune famiglie che hanno già i figli un po' più grandi e de repente fica sabendo que uma filha ou um filho está envolvido com o homossexualismo. e d'un tratto vengono a sapere che o il figlio o la figlia sono coinvolti nell'omosessualità. Eu lembro uma mãe falou para mim, eu não tive nem coragem de abraçar mais a minha filha. Io mi ricordo una mamma che addirittura mi ha detto non avevo più il coraggio di abbracciare mia figlia Ela sentiu tanta rejeição da perché filha. ha sentito proprio il rifiuto Mas per la nós figlia. temos que lembrar que talvez Dobbiamo però ricordare che forse o que levou essa menina a fazer quello isso che ha portato quella ragazza proprio a vivere in quello stile di vita, foi talvez uma carência que ela teve no seu próprio lar. forse è stata proprio una sua carenza dentro casa. Talvez a sua mãe realmente não a demonstrou o amor necessário Forse no lar. proprio la mamma non gli ha dimostrato quell'amore di cui lei aveva bisogno. Nós, os
a mãe e o pai, noi, la mamma e il papà, precisamos demonstrar o nosso amor pelos nossos dobbiamo filhos. dimostrare il nostro amore per i nostri figli. Nós precisamos falar isso todos os dias. Dobbiamo parlare, dobbiamo dirgli questo tutti i giorni. E também eles saberem, recebendo abraços. E loro devono anche ricevere tanti abbracci E aquele beijo santo. e anche quel bacio santo, Para que uma filha pode sentar no colo do pai dela. perché la figlia si senta anche comoda nel sedersi sopra le ginocchia del padre E receber aquele abraço do seu pai. e ricevere quell'abbraccio di suo padre. E ele passar a mão no cabelo dela. E il padre che accarezza la sua testa, i suoi capelli, De uma maneira in saudável. un modo sano, Falando, un você é tocco minha sano, princesa. mentre lui gli dice sei la mia principessa. Para ela sentir aquele amor do pai. Lei deve sentire l'amore del padre. Todos nós precisamos Tutti noi abbiamo bisogno de amor do pai dell'amore del padre e da mãe. e della madre. E a ausência, muitas vezes, E molte volte l'assenza di queste cose, especialmente a ausência do pai no lar, soprattutto l'assenza del padre in casa, muitas vezes causa muita carência molte volte fa nascere molte carenze e pode ser dos fatores e può essere uno dei fattori que leva até a criança ao homossexualismo. che porta poi quel bambino all'omosessualità. Então eu acho que é muito importante no nosso lar Allora è molto importante, credo, dentro casa nostra, que eu como mãe che io come madre demonstro amor dimostri amore e declaro meu e amor dichiari il mio amore pelo meu filho e filha, per mio figlio e anche per mia figlia. para eles sentirem sempre muito amados. Loro devono sentirsi sempre molto amati. Isso é muito importante. Questo è molto importante. Eu conheço tantas meninas que eu tenho trabalhado com elas, Conosco tante ragazze con le quali lavoro que por não receber, che perché non hanno mai ricevuto especialmente o amor de um pai, soprattutto l'amore di un papà, às vezes elas têm se tornado ou homossexuais a volte diventano omosessuali ou às vezes se entregam para o primeiro homem que elas o se magari encontram. si danno via al primo uomo che trovano. Aquele primeiro que fala eu te amo, Primo uomo che dice io ti amo, loro si lasciano andare. ela se entrega. Então é muito importante, é uma das maneiras que nós podemos realmente evitar Allora è molto importante, uno dei modi che noi possiamo evitare o homossexualismo l'omosessualità nos nossos filhos. nei nostri figli, Sempre ajudando-os a conhecer a sua identidade, dobbiamo aiutarli a conoscere la loro identità, mas também demonstrando muito amor. ma dobbiamo pra eles. dimostrare molto amore verso di loro. A Bíblia deixa muito claro, La Bibbia lascia molto chiaro né, em Romanos, o primeiro capítulo, nel primo capitolo di Romani, della lettera ai Romani, e eu acho interessante até essa passagem em Romanos. e trovo che sia interessante questo passaggio in Romani. Vamos olhar rapidinho. Magari lo guardiamo insieme velocemente. Em Romanos, capítulo 1, Romani, al capitolo 1, 24 e 25. verso 24 e 25. Pode ler. Per questo Dio li ha abbandonati all'impurità, secondo i desideri del loro cuore, in modo da disonorare fra di loro i loro corpi. Essi che hanno mutato la verità di Dio in menzogna e hanno adorato e servito la creatura invece del Creatore, che è benedetto in eterno. Eu acho muito forte essa parte aqui no 25. Trocaram a verdade de Deus pela mentira. Trovo che sia molto forte questo pezzo del verso 25 dove dicono hanno mutato la verità di Dio in menzogna. Porque sempre é baseado numa mentira. Perché è sempre basato su una menzogna. E por isso que nós precisamos estar
ensinando a palavra Per para questo eles. dobbiamo insegnare la parola a loro, Porque a verdade traz libertação. perché la verità porta liberazione Então nós temos a verdade. e noi conosciamo la verità. E a Bíblia deixa muito claro que eles trocam a verdade por uma mentira. E la Bibbia lascia molto chiaro che cambiano la verità per una menzogna, Mas nós temos que ensiná-los a verdade. ma noi dobbiamo insegnargli la verità, Mas sempre amando o seu filho. ma amando sempre i figli. Nunca o rejeite. Non rifiutate mai i vostri figli. Até se ele estiver abertamente se declarando homossexual. Anche se in un modo aperto si dichiarerà omosessuale, non rifiutateli. Você não deve permitir o ato homossexual na sua casa, Non devi permettere l'atto omosessuale dentro casa tua, mas você sempre vai amar o seu filho. ma Ele devi precisa, lasciare chiaro a tuo figlio che anche se la sua scelta in questo momento è questa, che tu sim, lo ami. ele precisa saber que ele é amado Deve sapere che è molto amato e que Deus também o ama e devi sapere che Dio lo ama e molto que tem cura para ele. e devi sapere che c'è un modo di guarire. Eu acho que aquele versículo, amém. Trovo che quel versetto 1 Coríntios 10, 13. 1 Coríntios in 10. 1 Corinzi 10:13, Pode ler. possiamo leggerlo. Nessuna tentazione vi ha colti che non sia stata umana, però Dio è fedele e non permetterà che siate tentati oltre alle vostre forze, ma con la tentazione vi darà anche la via d'uscirne affinché la possiate sopportare. Deus é fiel. Dio è fedele E se nós orarmos e se noi preghiamo e crermos e crediamo na cura dos nossos filhos, nella guarigione dei nostri figli, Deus vai fazer a obra. Dio farà l'opera. Deus vai fazer a obra. Dio farà l'opera. Você quer fazer? Você faz a pergunta. Le stavo dicendo se potevano parlarci invece nel rapporto uomo-donna, quale sarebbe la normalità dei rapporti sessuali, quante volte all'interno di una coppia, quello che sarebbe normale. Então, Adesso apriremo per delle domande in generale, così che loro, in accordo con le nostre domande, dicono altre cose. nós tínhamos uma brincadeira que o Paulo dizia que ele era igual, como é que era o banco dia e noite, né? Dizia era o banco 24 Avevamo un horas. gioco, io e mio marito, e lui mi diceva che lui era tipo una banca che funzionava 24 ore. E outro dizia, não, meu é dia e noite. E uno diceva io sono giorno e notte e l'altro no, full time. Mas entre o casal, Però tra una coppia é muito importante entendermos. è molto importante comprendere. Vamos ler Hebreus 13:4. Guardiamo insieme con la Bibbia, Ebrei 13:4. 13:4. Pode ler. Il matrimonio sia tenuto in onore da tutti e il letto coniugale non sia macchiato da infedeltà, poiché Dio giudicherà i fornicatori e gli adulteri. Então, no casamento, Allora, dentro il matrimonio tudo é legal. è tutto legale, Sim. A Bíblia não consentito, tudo é lícito. è lecito. Sim. A Bíblia não condena qualquer coisa dentro do casamento. La Bibbia in genere non parla di condanna dentro il matrimonio, Porém, però é importante que
dentro do casamento, È importante che all'interno del um matrimonio esteja agradando o outro, uno piaccia all'altro, que haja consento mútuo devono avere consenso mutuo e que não vamos agir contra a consciência de outro. e non possiamo agire uno contro la coscienza dell'altro. Agora, nós já aconselhamos casais Però abbiamo già consigliato delle coppie, que foi um caso de uma mulher una donna ad que esempio, ela tinha um passado muito ruim. che aveva un passato orribile. E então, para ela, Allora per lei, quando ela se converteu quando lei si è convertita e casou-se, e si è sposata, tinha muitas coisas do passado dela c'erano tante cose del suo passato que ela não queria. che lei non voleva, Mas o marido ma invece il marito queria. sì. Então, eles tinham conflitos nessa área. Allora avevano dei conflitti nell'area sessuale Mas ela dizia, mas é contra a minha consciência. e lei diceva, però è contro la mia coscienza. Mas aí nós ajudamos ela a entender Però noi l'abbiamo aiutata a comprendere que talvez porque ela ligava certas coisas com o passado, che lei stava collegando alcune cose con il passato, mas que para o marido dela, ma che per suo marito ele não estava ligando nada com o lui passado. invece non aveva i traumi che aveva lei. Então, que ela tinha que realmente pedir a Deus para curá-la do passado. E le abbiamo fatto capire che lei doveva essere guarita dal suo passato E ser completamente, até pedir para Deus ajudá-la a esquecer, e chiedere a Dio proprio di aiutarla a guarire e dimenticare, para que ela pudesse ter o gozo com o perché marido. lei potesse trovare piacere con suo marito. Mas tem vezes que nós aconselhamos casais Ma altre volte consigliamo delle coppie que realmente a consciência deles não permite algo. che a volte la loro coscienza non permette Então, nós qualcos'altro. também achamos que é importante ter esse consento mútuo. Allora noi crediamo che soprattutto dobbiamo essere di comune accordo. Agora, sobre quanto, Allora, cos'è normale per quante volte? geralmente, In genere, só não no Japão, penso che solo in Giappone non sia così. geralmente o homem quer mais do que a mulher. In Giappone no. Só no Japão, Japão não. In Giappone non è così, quindi è un'eccezione, però in genere l'uomo desidera avere più rapporti di una donna. E eu não sei se é porque nós, as esposas, talvez por ter tanto afeto e carinho com os filhos, talvez não sentimos tanta carência. Non so se le donne perché magari hanno più affettuosità verso i figli o non abbiamo poi questa grande carenza. Mas é importante lembrar Ma è importante que comprendere para as mulheres che per le donne é mais emocional. è più emotiva la cosa, Sim, mas o homem é mais físico. ma l'uomo è più fisico. É uma necessidade Per física. l'uomo è una necessità fisica. E que nós sabemos que leva no máximo, e meu marido sempre manda eu enfatizar máximo, E noi sappiamo che l'uomo al massimo, mio marito mi dice sempre, devi dire questa parte del massimo, que leva 72 horas che l'uomo passa 72 ore para a reprodução do sêmen. per la riproduzione del seme. E aí é uma pressão física para E o homem l'uomo ha una pressione fisica que realmente precisa ser aliviado. che deve essere sollevata. Para as mulheres Per le donne é mais emotivo, è più emotivo. né? Se ele me tratou muito bem Vabbè, se mi ha trattato molto bene, e foi um dia não tão difícil, se la giornata non era tanto dura, então é mais fácil. allora è più facile. Né? Mas se foi um dia muito corrido, Ma se è stata una giornata proprio stressante, ou se o marido não tratou ela bem, ma se il marito non l'ha trattata bene, parece que aí é difícil. allora sembra che quello sia un giorno no. Então, nós temos que lembrar Però noi donne dobbiamo comprendere que a Bíblia diz em 1 Coríntios 7, vamos che olhar. la Bibbia dice in Prima Corinzi 7, che possiamo guardare insieme.
Vamos começar com versículo 2. Dal verso 2. Ma per evitare le fornicazioni, ogni uomo abbia la propria moglie e ogni donna il proprio marito. 3 e 4 Il também. marito renda alla moglie ciò che gli è dovuto, lo stesso faccia la moglie verso il marito. La moglie non ha potere sul proprio corpo, ma il marito, e nello stesso modo il marito non ha potere sul proprio corpo, ma la moglie. E versículo 5. 5. Non privatevi l'uno dell'altro, se non di comune accordo per un tempo, per dedicarvi al digiuno e alla preghiera, e poi ritornate insieme, perché Satana non vi tenti a motivo della vostra incontinenza. Então é muito importante nós lembrarmos que isso faz parte do meu papel como esposa. Allora è molto importante ricordarsi che questo appartiene al mio ruolo come moglie, De satisfazer o meu marido. di soddisfare mio marito E que o meu corpo pertence a e che ele. il mio corpo appartiene a lui. Né? Agora, se tem uma doença, È ovvio che se ha una malattia, tem algum problema sério, se c'è un problema serio, vá para o médico allora andate dal medico e resolva o problema. e risolviamo questo problema. Mas não use isso como uma desculpa, Ma non usate questo come scusa, porque faz parte do meu papel perché appartiene al mio ruolo de satisfazer o meu marido. soddisfare mio marito E eu tenho que lembrar isso. e devo ricordarmi di questo. E que leva 72 horas E no devo máximo ricordarmi che al massimo dopo 72 ore lui ha bisogno. a reprodução do sêmen. Ma Máximo. il massimo però, sto dicendo è il massimo 72 ore. Muito bem. Ok. Eu só queria mencionar alguns outros. Também, depois nós vamos abrir para perguntas. Poi vi lasceremo un momento per delle domande, voglio solo toccare un altro punto. Mas eu só quero mencionar tantas vezes que no Novo Testamento Voglio solo dirvi, attenzione qui, che molte volte nel Nuovo Testamento fala sobre a imoralidade sexual. il Nuovo Testamento parla molte volte sull'immoralità sessuale, E porque é um problema muito comum. perché è un problema molto comune, Mas nós podemos ter vitória. ma noi possiamo vincere. É muito importante nós sabermos isso. È molto importante che lo sappiamo, Porque no casamento perché nel matrimonio é a fidelidade è la fedeltà que vai realmente os manter juntos. che ci farà stare insieme. E aí o amor e tudo E quindi l'amore e tutto il resto depende dessa fidelidade. dipenderà da questa fedeltà. Então eu preciso me guardar Allora io devo preservarmi para que nunca o meu marido perché mio marito mai nunca vai sentir mal da maneira que eu estou si agindo. senta male nel modo come io agisco nei suoi confronti, Sobre como eu estou tratando outro homem. come tratto un altro uomo. Se eu não devo estar comparando com Non outro devo homem. mai paragonarlo con qualsiasi altro uomo. Não devo estar sempre só elogiando outro homem. Non devo sempre fare dei complimenti a qualsiasi altro uomo. Eu tenho que ter cuidado para nunca ter uma senha, né, ou atender um telefonema Devo e stare longe attenta dele. per non avere mai una password che lui non conosca o andare a rispondere a una telefonata di un'altra persona lontano da lui. Eu e o Paulo, se eu receber uma Io ligação e de um Paolo, homem, se mi chiama ad esempio un uomo, eu sempre ponho em viva voz, io lo metto in viva voce, porque aí ele também pode ouvir. perché così anche lui può sentire. Então, são coisas que nós temos que zelar, Ci sono piccole cose che noi dobbiamo curare, que vão fazer toda a diferença no nosso lar. che faranno tutta la differenza a casa nostra. Então, é a fidelidade, porque a Bíblia fala tanto contra a imoralidade Come sexual. la Bibbia parla molto dell'immoralità sessuale, è la fedeltà che ci aiuterà.
E nós temos que ser o exemplo também para os nossos filhos. Ed è ovvio che dobbiamo essere poi un esempio per i nostri figli. Porque os nossos filhos estão olhando e vendo. Perché i nostri figli ci guardano. É muito difícil quando os filhos vê os pais brigando È molto difficile per un figlio quando vede i genitori che litigano. ou sentir que o pai ou a mãe estão gostando de outra pessoa. O sapere che il papà o la mamma sono interessati a un'altra persona. Então, isso é a pior coisa para os nossos filhos. Questa è la cosa peggiore per i figli. Então, nós precisamos viver essa santidade no lar. Allora noi dobbiamo vivere questa santità in famiglia, Lembrando que o sexo Deus preparou para o casamento. ricordandoci che il sesso Dio lo ha preparato all'interno del E matrimonio. nós temos que manter essa chama viva. E noi dobbiamo mantenere questa fiamma accesa. Eu gosto de contar uma ilustração. Mi piace fare un'illustrazione. Se antes do meu marido sair de casa, Se prima che mio marito esca di casa, eu preparo uma refeição bem gostosa para ele. facciamo che gli preparo proprio un cibo buonissimo. Talvez aquela carne do jeitinho que ele gosta. Forse proprio quella carne che piace a lui. E aquela batata. E assim, E o quelle que for a patate, coisa que ele non so, mais qualsiasi cosa gosta. che a lui piace un sacco. Bem gostosa e bastante. Tanto e molto buona. E ainda também uma sobremesa muito E gli boa. preparo anche un dessert buonissimo. Então, quando ele sair de Allora, casa, quando lui uscirà da casa, ele está tão satisfeito lui sarà così soddisfatto que quando ele passa na che esquina quando passerà nel negozio all'angolo e vê uma outra dona vendendo um cachorro e quente, vedrà un'altra donna che sta vendendo un hot dog, ele vai passar de nariz empenado. lui passerà con il naso in su Porque ele saiu de casa bem satisfeito. perché è uscito da casa veramente soddisfatto. Però, se Però ele se em lui, casa, però se lui a casa eu só dei uma cabeça de peixe gli ho dato solo la testa del pesce, morna, un po' tiepida, sem mais nenhum acompanhamento, neanche con un contornino, nem uma sobremesa, neanche un dessert, e ele sai de casa com e fome. lui esce da casa ancora con fame. Quando ele chegar na esquina Quando passerà nell'angolo e a menina tá lá vendendo um e cachorro quella quente, ragazza avrà quel hot dog, pode ser Può darsi que ele vai ser atraído. che lui sia attratto da quello. Né? Então, a minha dica para todas as esposas: Allora voglio dare questo consiglio a tutte le mogli: nunca deixa seu marido sair de casa com fome. non permettete mai che il vostro marito esca da casa affamato. Sempre sirva bem servido. Fate sempre un buon servizio. Ok, lasceremo un tempo per delle domande di qualcosa di cui volete parlare e poi chiuderemo. Qualcuno ha delle domande? Abbiamo qua. At what age do you talk to your children about sex? A quale età parli ai tuoi bimbi del sesso? Então, como nós falamos, Come ho desde detto, pequenos, da quando sono piccolissimi. não sei, talvez com 3, 4 anos, eles Forse viam cachorros. Quando avevano 3 o 4 anni che hanno incominciato a fare quelle domande sui cani. Ah, eles se amam Dicevano si amano. e vão ter bebê. E allora gli dicevo si amano e avranno un bambino. Mas é um amor muito especial, Però gli spiegavo che era un amore molto speciale, só para mamãe e papai. che succedeva solo tra mamma e papà. E à medida que vão crescendo, a gente vai explicando mais. E nella misura che crescono spieghiamo di più. Quando minhas filhas tiveram a idade de mais ou menos 9 a 10 anos, Quando le mie figlie avevano l'età di 9-10 anni, eu sentei com mi elas sono seduta con loro e realmente nós usamos
James Dobson, un psicologo americano. Noi usiamo molto i consigli di James Dobson, questo psicologo americano, Ele tinha uma fita cassete e lui all'epoca aveva una cassetta que era para os pais usarem para explicar o sexo para os che filhos. era una guida perché i genitori spiegassero sul sesso ai propri figli. Então nós compramos Allora abbiamo comprato questo materiale e usei aquele e vídeo, ho usato aquele cassete. quella cassetta. Então ele explicava uma coisa, Diceva una cosa, aí eu parava fermavo la e cassetta explicava também para ela. e anch'io gli spiegavo. E assim então eu fiz com cada uma das minhas Con filhas. ognuna delle mie figlie quando avevano 10 anni. E o Paulo usou o mesmo E com Paolo ha fatto la stessa cosa con il nostro nostro figlio figlio. maschio. Então, também é importante, o Paulo está sugerindo hoje, só mencionar, Paolo sta dicendo anche di toccare in questo argomento di que quando uma criança começa a se tocar, quando il bambino, la bambina inizia a toccarsi e às vezes começa a sentir o gosto, como é gostoso e a inizia a masturbação. sentire piacere, magari anche da piccoli con la Então, é masturbazione. importante a gente explicar para ela Allora è importante che spieghiamo al bambino o alla bambina que essa sensação che queste sensazioni é uma sensação que ela deve esperar è una sensazione che deve avere più avanti. e que vai ser e também e para ela saber que para ela querer evitar, né? Não continuar. Perché lei desideri evitare, dobbiamo dirgli che devi preparare questa cosa per più avanti. E aí também de que quando então começa a sentir aquele E desejo quando invece avrà quei desideri, de sair daquele ambiente gli spieghiamo che devi uscire dall'ambiente e se dov'è ocupar a mente com e outra coisa, occupare la mente con qualsiasi altra cosa. né? E não ficar lá naquele ambiente tentando E non resistir, rimanere nell'ambiente cercando di resistere. mas sim de sair daquele E gli ambiente spieghiamo che deve uscire dall'ambiente dove si e trova se envolver e em outra coinvolgersi atividade. con un'altra attività. A coisa, de novo, você não quer realmente gerar uma coisa que coisas de sexo são maus. Ovviamente Coisas... non dobbiamo generare in loro questa idea che la sessualità è una cosa cattiva. Filho, não toque em si mesmo. Non possiamo dire no, non puoi toccare Isso é questa mal, cosa. non faça isso. Questo non va bene. Explicando que realmente a melhor coisa quando eles são bem pequenos, só Quando sono distrair. piccolini. Você não tente de explicar, eles nem vão entender. No, todas ovviamente essas non coisas. devi spiegare, non capiscono, solo Allora- cerca di distrarli Tira naquele ambiente. e li aiutiamo a cambiare ambiente. Mas você precisa. Põe a calça. Qualquer caso. Mas Non lasciatelo nudo in giro per la casa. sendo sensível com seu Però seu dobbiamo essere filho, molto sua filha. sensibili con loro. Cada criança é diferente do Ogni que o outro. bambino e ogni bambina è diversa. Na idade que vai despertar essas E coisas. l'età in cui ci saranno questi stimoli può essere diverso da uno all'altro. Algumas coisas, crianças são mais interessados, Ci mesmo, sono anche dei bambini più interessati, outros não. altri no. Não, então precisa conhecer seu filho, Quindi devi conoscere tuo figlio usar sabedoria e usare saggezza de apresentar que essa coisa de sexo per presentare la sessualità, foi produzido por Deus che è una cosa che viene da Dio, e realmente, de novo, reservado para casamento e tudo. però dobbiamo saper gestirla e insegnargli che è fatto per il matrimonio. Mas sabendo que nossos filhos vão passar por essas Ma noi fases, dobbiamo sapere che i nostri figli passeranno per tutte queste fasi. seja alertas, Dovete stare attenti, especialmente com outros amigos, soprattutto con gli amici, que eccetera. outra criança começa a E anche mexer, con quel bambino di fianco che magari iniziano a toccarsi tra di loro. precisa ficar alerta. Devi stare esperto, allerta. C'era una domanda là in fondo? Puoi venire più avanti? Io avevo una domanda abbastanza, diciamo, personale, più che altro. Se io so che bisogna accettare i figli omosessuali così, però se una persona, anzi se tuo figlio si dichiarasse omosessuale, poi dice ti voglio presentare mio compagno e poi ti voglio portare al mio matrimonio, accetteresti di dire sì, va bene tutto, o diresti guarda, questo è un po' forte per me?
Então, nós deixaríamos muito claro para o nosso filho que nós sempre vamos o amar. Noi avremmo lasciato molto chiaro al nostro figlio che l'avremmo sempre amato, Mas nós não podemos concordar com a escolha dele. ma che non possiamo concordare, essere in accordo con la sua scelta, Porque é contra a Bíblia. perché è contro la parola di Dio. E que nós vamos orar por Gli ele diremo che pregheremo per lui e crer na cura e dele. che crederemo nella sua guarigione, Mas que nós não poderíamos estar ma presente che non potremo essere presenti Pra in questa apoiar. cerimonia per appoggiarlo. esse ato. Quest'atto. Ancora un'altra É domanda? difícil, muito difícil isso. Ovviamente non è semplice, è una cosa difficile. Qualcun altro ha qualche domanda? Lá em cima. Tá. Grazie, quasi un po' simile, no? Quando tu scopri, no, che la tua figlia è lesbica e va con un'altra donna e la mamma non accetta, l'ho sentita, no? Anzi, la rifiuta. Però come si può attirare questo, no? A che la ragazza, che è una signorina da 20 anni, lasci l'amica, la compagna? Come si può lavorare? De novo, amando, Ripeto, amando, mas sendo bem firme. ma essendo molto ferma nella mia posizione, Na posição bíblica. nella posizione biblica. Essa coisa é tão difícil, né, de ver sua filha È ovvio nessa che è molto posição, difficile vedere tua figlia in questa posizione. que quebra o seu È coração qualcosa che rompe il cuore di un genitore. e vai contra os seus valores. Va contro tutti i tuoi valori, magari. Então, essa razão, se enquanto nessa adolescência, as coisas precisamos ficar essas È coisas per falando. questo che vi stiamo dicendo quanto dobbiamo stare attenti quando loro sono piccoli adolescenti. Mas nesse ponto, eu sei que muitos de vocês So che molti di voi não foram criados assim, lá non cristãos. siete cresciuti in una casa cristiana Não tinha pai presente para falar sobre e magari non avete avuto un papà presente per sua poter identità. insegnarvi quello che vi sto dicendo io. Foi sempre criticado, Magari sei stato sempre criticato, desprezados, disprezzato, zombados. forse ti hanno preso in giro, Você estava procurando ser aceitos, forse volevi solo essere accettato, mas rejeitados. invece sei stato rifiutato. E essa coisa força leva a pessoa para E questo ovviamente ti escolhas porta erradas. a fare delle scelte sbagliate. Meu pai realmente me rejeitou e então eu não quero nada com È tipo mio papà mi ha rifiutato uomini, e non voglio mia sapere figlia. degli uomini, o per la figlia. ou a mãe foi O realmente la muito dura mamma com o è filho stata molto dura, o col figlio o con la figlia. e fala realmente eu não quero nada com mulher. E magari lui dice: io non voglio sapere di assim? una donna nella mia vita. E outro irmão também, se o pai realmente está rejeitando o que está falando, não dando aquele O carinho para forse, o filho come abbiamo detto, il papà non sta dando quell'affetto che dovrebbe per il proprio figlio. que ele precisa conhecer. È un affetto che ha bisogno di conoscere. Nós temos esse desejo, Deus preparou para este amor ser feito pelo pai e a mãe. Dio ha creato questo standard, che questo amore deve essere Cumprir, suprir aquela deve carência. essere coperto dai genitori. Colmato, grazie, non mi veniva. Então as pessoas vão procurar outro lugar. Se no cercheranno altrove. Pode ser homossexualismo ou pode ser realmente Può darsi che con imoralidade. l'omosessualità, ma può essere anche con l'immoralità sesso o opposto. con il sesso opposto. Essa coisa tão importante de È lar, molto, molto ambiente no importante. lar, L'ambiente a casa è molto importante. ter tanto amor. Tanto amore. Ok, altre E due a domande. oração. E la preghiera, Sempre a oração sempre la faz a preghiera che farà la diferença. differenza. Deus ouve as nossas Dio orações. ascolta le nostre preghiere. Isso nós sabemos. Io volevo chiedere, ad esempio, nel caso in cui i genitori fossero divorziati e il motivo del divorzio fosse perché la mamma, ad esempio, è lesbica, come si potrebbe tipo reagire? Cioè,
parlarne con i figli. Eu acho que, claro, os filhos vão saber, È né? ovvio che i figli verranno a sapere, Não tem como a gente esconder essas non coisas. c'è un modo di nascondere queste cose dai figli. Eu acho que nós, a igreja, Credo che noi, la Chiesa, temos que amar aquelas crianças. dobbiamo essere noi come Chiesa ad amare quei bambini. Porque eles precisam de alguém que vai Perché amá-los. avranno bisogno di qualcuno che li possa amare in quella situazione. Porque essas situações são muito difíceis. Perché sono situazioni molto difficili. E até vergonhoso muitas vezes para E os sarà filhos. Né? magari una vergogna anche per i figli. Então eles precisam saber que tem um lugar Loro devono sapere che c'è un luogo onde eles são amados dove loro saranno amati e são e aceitos. saranno accettati anche con questa situazione difficile a E que casa. nós vamos sempre valorizá-los. E che noi li valorizzeremo comunque al di là dei loro genitori. Não vamos falar mal da sua mãe, Non dobbiamo parlare male della mamma, mas con vamos questa encorajá-los também a continuar figlia. Dobbiamo orando por incoraggiarli ela a continuare a pregare e que Deus vai fazer a obra. e credere che Dio farà l'opera. Nunca desistir. Non dobbiamo desistere mai. C'è qua un'altra domanda? Altre due, basta. In portoghese o italiano? Parlo italiano così gli altri capiscono. Mi è piaciuta molto la forma che lei ha parlato, principalmente quando ha detto che prendeva il telefono, metteva viva voce. Sembra che tra loro non c'è quello proprio rapporto di gelosia. Proprio anche evitano, no? Una situazione così. E quindi, ma a volte vedo tanto un rapporto molto tipo come una prigione come la gelosia è così pesante e che forma quella prigione. E come un consiglio veloce è di come fare una relazione così leggera e di non avere questa gelosia, ma allo stesso tempo di avere rispetto. E solo una cos'altra è come una donna può essere sottomessa anche di una forma leggera. Perché oggi c'è il femminismo anche che è come se l'uomo, quella cosa del mio corpo non è più mio, è dell'uomo, tra le donne, principalmente nel test, allora è difficile. Scusi. Sobre o ciúme, Allora, la gelosia, é muito importante molto importante, de nós sermos muito transparentes. essere molto trasparenti. E eu dar a liberdade para ele, E io gli devo dare la libertà para ele que toda vez que eu fizer qualquer che coisa tutte le volte che farò qualsiasi cosa que o sente não confortável, dove lui non è confortevole, que ele tem o direito de falar comigo. lui ha il diritto di parlarmi. E nós pedimos um ao outro isso. E noi diciamo questo uno all'altro. Ele também me dá o direito E anche lui mi dà il diritto, de se ele fizer qualquer coisa se lui fa qualsiasi cosa que eu não sinto dove confortável, io non mi sento confortevole, que eu vou também falar com ele. che anch'io posso dirgli qualsiasi cosa. Agora nós já estabelecemos, Noi abbiamo già stabilito nunca na hora, che questo però non facciamo mai al momento che succede. né? E aí talvez até fazendo passar vergonha. Magari facciamo anche passare, è imbarazzante, vivere una situazione imbarazzante. Privativo, È sempre qualcosa di molto privato, só entre nós solo dois. tra di noi. Nós também temos uma regra entre Abbiamo nós, anche una regola tra di noi, que é aquele versículo que diz: não deixa o sol se pôr na sua ira. che è non permettere al sole che
che tramonti sulla vostra vita. Sim, então nunca deixamos passar um conflito Quindi non facciamo mai passare un conflitto de um dia para da outro, un giorno all'altro. mas sempre naquele mesmo Sempre dia. in quel giorno lo risolveremo. Vamos abrir. In quel giorno apriremo il cuore. E nessa comunicação e transparência, Nella nostra esperienza, nella comunicazione, precisa lembrar que a pessoa tem outro ponto de vista que eu. dobbiamo sempre capire che l'altra persona ha un punto di vista diverso dal nostro. Só, querida, eu não gostei da maneira que você tratou aquele homem. Magari io gli dico, cara, non mi è piaciuto come tu hai trattato quell'uomo. Ele vai responder, puxa, você é ciumento, que isso, não E tem lei nada. potrebbe rispondere, ma tu sei proprio gelosa, non ho fatto niente di male. Em vez de falar, puxa, me perdoe, querido. Invece di dire, tesoro, scusami. Obrigado pela E aviso. grazie che mi hai fatto notare Que eu nem estava questo. prestando Non mi atenção. sono accorto. Eu lembro uma vez em nossa casa, Mi ricordo a casa nostra, antes de ter nosso escritório, là nel próprio nostro escritório, ufficio, tinha escritório em nossa casa. c'era un ufficio dentro casa nostra, E essa sala foi ar-condicionada por causa do computador e con tudo. l'aria condizionata, eccetera. E lá dentro eu tinha o secretário comigo E durante io o avevo un dia. segretario che lavorava con me Eu não pensava nada sobre isso. e non pensavo a niente, che ci fosse niente Mas di um dia uma male. mulher chegou para Rebeca e falou para ela: Un giorno una donna è arrivata vicino a Rebecca e gli ha detto, Você não tem ciúme de Paulo lá dentro com essa mulher lá dentro? era una segretaria. E allora una donna un giorno gli ha detto, ma tu non sei gelosa che una donna sia tutto il tempo là dentro con tuo marito a lavorare? E Rebeca falou: não foi nada, mas nos E alertou. lei ha detto, A per me non è un problema, però ci ha Mas a aparência do allertato mal. che questo poteva essere un'apparenza di Então eu male. falei para Rebeca: Allora ho detto a mia moglie, Rebeca, eu nunca vou estar mais sozinho lá no ho detto, escritório com allora, ho ela. detto a mia moglie, allora non voglio più stare da solo con questa Para, ragazza. se não, E quindi la porta deve essere sempre aperta. e quando nós construímos nosso escritório, E quando abbiamo costruito il nostro para scrittoio, gerar aquela segurança para nós per e para minha generare esposa, sicurezza, em cada escritório eu coloquei painel de vidro. nell'ufficio ho messo proprio delle finestre di vetro. Cada escritório foi ar-condicionado separado. In ogni ufficio avevamo l'aria condizionata in ognuno, Então a pessoa andando no corredor pode ver dentro da così che tutte le sala. persone che camminavano nel corridoio potevano guardare dentro le sale. Mas coisas assim, Però sono cose così olhando maneiras para proteger nosso che relacionamento, sto solo cercando di proteggere il nostro rapporto de evitar essas coisas. e evitare anche le dicerie. Mas quando chama minha atenção, Ma quando lei mi dice qualcosa, mi chiama l'attenzione, eu vou pedir perdão, io chiederò perdono. porque você afetou ela. Perché se questo ha toccato la sua sensibilità, É sempre assim. allora è giusto che io chieda scusa. L'ultima domanda lì dietro. A proposito di figli, figlie omosessuali, se viene in chiesa il figlio o viene in chiesa la figlia omosessuale, ma trova delle resistenze, quindi si sente giudicato o giudicata, come possiamo comportarci come genitori? Cioè lui sente la resistenza nella chiesa? Sì. Ok. Sim. Ok. Ok. Infelizmente, vai acontecer isso. Infelicemente succederà. Né? Então, mas Purtroppo. nós temos que confirmar sempre para o nosso filho, mas nós te amamos. Ma noi invece come genitori dobbiamo sempre rassicurarli, indipendentemente di quello che dice la gente, che noi lo amiamo. Porque outras talvez vão rejeitá-los. Perché è ovvio che qualcuno prima o poi lo rifiuterà. Então, talvez se você conhece um amigo dele na igreja È ovvio che se tu conosci un suo amico in chiesa que está sabendo que agora ele é che homossexual, sa che è omosessuale, talvez ele vai ter a tendência, eu não vou ficar perto forse dele. anche l'amico dirà non lo frequenterò più. Talvez seria interessante você ajudar aquele Sarebbe amigo interessante aiutare quell'amico para falar, né, ele precisa ser amado dicendo lui ha bisogno invece di essere amato da voi
por alguém que conhece a sua e identidade. devi essere amato da qualcuno che conosce la sua vera identità. Então ajuda aquele jovem a continuar com uma amizade com ele. Allora dobbiamo aiutare magari gli amici attorno a questo giovane di rimanere amici. Mas infelizmente as pessoas em Purtroppo geral, le persone a natureza dela é tendono a mettere un Afastare, limite, purtroppo a volte succede. Que só falar também, tinha pastor nos Estados Unidos que tem muito sucesso com homossexuais. C'è un pastore che ha avuto molto successo con gli Pessoas omosessuali. convertendo Molte persone si convertono e sendo libertas. e sono libere. Outro pastor perguntou dele, Quando un pastore gli ha fatto una domanda, mas como essa coisa, a Bíblia fala sobre essas coisas. la pessoas Bibbia vão parla para di inferno e questo, tudo. cosa E você precisa tratar isso. devi trattare questa cosa? Ele falou, eu não falo sobre essas coisas. E lui ha detto non parlo di Eu não questo faço condenação. e non condanno. Essas pessoas sabem que estão erradas. Le persone sanno che stanno vivendo in un modo Mas sbagliato, quando eles estão num ambiente de amor, ma quando sono in un ambiente d'amore, o Espírito de Deus começa de lo trabalhar na vida Spirito di deles. Dio inizia a lavorare nella loro Eles sabem que vita. estão errados. Loro sanno che non è giusto. E nós, como igreja, nós não aceitamos. La esse verità è che molte volte tipo de- siamo noi che non Mas nós accettiamo não ficamos lá questo. condenando as pessoas. E noi non accettiamo, ma non siamo lì per condannare nessuno. Mas naquele ambiente de amor, L'ambiente d'amore, o Espírito Santo começa a nell'ambiente trabalhar. d'amore lo Spirito Santo lavorerà. E Deus faz muitas E Dio fa conversões. molte conversioni. porque quem traz a convicção do pecado Perché é chi o porta Espírito la Santo. convinzione del peccato è lo Spirito Santo. Ok, abbiamo detto che era l'ultima. Va bene, facciamo altre due e basta. No, adesso 20. Prima nessuno vuole fare le domande. È sempre così. Vai. Aspetta che ci abbiamo una qua. Buonasera. Prima avete Guarda, parlato sì, del sì, sfamare, Wancis. fatto che le mamme devono parlare alle figlie e i papà ai maschi sulla crescita e lo sviluppo. Ma nel caso delle famiglie separate, dove per esempio c'è la mamma con i maschi, può parlare lei direttamente al bambino o deve farlo fare a qualcun altro, un maschio ad esempio? Quando é uma mãe solteira, Quando è una mamma che tipo non ha un marito, sempre anche single, ela tem que agir como mãe e pai. lei deve agire sia da madre che da padre. Uma mãe pode ser discipuladora do Una filho, mamma può anche essere discipolare il proprio figlio envolver maschio na vida dele. e avere una buona influenza nella sua vita. Pessoal, falar também, dos remorsos eu tenho da minha vida, Uno dei dispiaceri che ho nella mia vita, delle cose che mi pento, eu não investi mais è di non nesses aver filhos investito di più in questi figli que não têm pai presente no lar. che non hanno un papà presente a Meu casa. filho tinha 5 discípulos. Mio figlio aveva 5 discepoli Dia ele estava chorando perante de Deus. e un giorno stava piangendo davanti a Dio. Eu senti alguma coisa estava acontecendo E com io ele. capivo che qualcosa stava succedendo con lui Eu fui lá, coloquei meu braço e no l'ho ombro dele. abbracciato E perguntei, Paulinho, o que está e gli ho acontecendo detto Paolo contigo? cosa sta succedendo? E com lágrimas descendo o rosto E lui dele, piangendo ele fala, pai, mi ha detto papà eu tenho 5 discípulos ho 5 discepoli e nenhum deles tem pai presente no lar. e nessuno di loro ha un papà che sia presente a casa. E acho que eu quero encorajar as pessoas que se você realmente conhece pessoas E voglio crianças, incoraggiarvi, se voi conoscete dei bambini che non hanno un papà presente, homens que não têm pai presente, seja um pai. cercate di essere voi uomini dei papà per loro. Procure gastar tempo com Passate del tempo con loro. eles precisam de um homem na vida deles. Loro hanno bisogno anche di una figura maschile nella loro vita. Là dietro. E l'Adriana è l'ultima, eh? Allora, da
Allora, io ho una bambina e un bambino. Io volevo sapere, ad esempio, io che sono, vabbè, una figura di donna, con il mio bambino maschio, fino a quale età potrò, diciamo, farmi il bagno insieme a lui? Com o menino, eu nunca tomaria um banho com meu filho menino. Io non farei mai il bagno con il mio figlio maschio. Assim que ele, eu talvez ainda vou estar dando banho nele enquanto ele está crescendo. Forse gli farò il bagnetto finché lui sta crescendo, Mas eu não deixaria ele me ver nua. ma non gli permetterei di vedermi nuda. Sim. Para menino, não. Per il maschio, sto A mia dicendo. figlia, La sì. figlia sì. È l'ultima. Allora, no, perché qui abbiamo fatto degli esempi catastrofici, genitori separati, problemi. Io, figlia di credenti, 4 generazioni di credenti, 4 generazioni di tabù. Ma di tabù pazzesco. Cioè, l'appuntamento con la sessualità, il primo appuntamento a scuola, e fortunatamente era appena uscito un libro nella chiesa, Un fiore, un cane, un bambino, ancora me lo ricordo. Era l'unico libro che girava a casa di quel genere, per cui ce lo siamo imparato a memoria. E quindi mia madre l'ha proposto anche a scuola, deve aver fatto anche così perché almeno sapeva che la scuola avrebbe parlato di questo al posto suo. Perfetto, dopo quel primo appuntamento con la sessualità, che è stata intorno ai 9 anni, 8 anni, internet non c'era, giocavamo ancora a rincorrerci e certe voglie probabilmente non le avevamo ancora a 9 anni. Poi di nuovo il buio più totale, perché i miei genitori, altro che bagno insieme, non esisteva proprio bagno in giorni diversi proprio, per evitare qualunque incontro, ok. Quindi veramente cercavamo informazioni dove si potevano trovare. Non approfondirei questa parte, però quello che voglio dire è che l'altro appuntamento con la sessualità è stato, diciamo, la parte così di crescita della Chiesa, va? Perché il resto meglio non dirò, però diciamo che nella Chiesa c'era, ogni tanto usciva fuori questa serata sulla sessualità, fidanzamento e matrimonio. Chiese diverse, il titolo restava sempre uguale: sessualità, fidanzamento, matrimonio. Ok. Ne ho fatti almeno una decina di sti corsi, non se ne poteva più, perché sapevamo tutto. Arrivo alla domanda. Ma come si possono aiutare questi genitori? Perché se io faccio oggi questa domanda, genitori, avete un rapporto trasparente con i vostri bambini e poi adolescenti? Perché finché sono bambini gliela condisci con il fiorellino, l'ape, il cagnolino. Quando sono adolescenti il fiore e il cane va via e rimane il resto. E il problema è, anche nella Chiesa, secondo me molto forte, dei genitori che dovrebbero fare il corso sessualità, fidanzamento e matrimonio, perché ora è una battuta, è buono che i giovani siano informati, però se manca in casa questo rapporto, e negli anni non ho mai visto cambiare nulla a riguardo. I genitori di 40 anni fa
avevano forse più tabù, ma quelli di oggi non sono molto diversi, secondo me, nell'affrontare questi discorsi e soprattutto avere la trasparenza di cui avete parlato voi. Volevi fare una testimonianza, non una domanda, perché la domanda non c'è. Allora dico alla tua compagna. Nós vamos mudar, começando com a nossa geração. Começando conosco, né? Talvez nossos pais não nos ensinaram, mas Ho detto, nós forse i vamos. nostri genitori non ci hanno insegnato, noi dobbiamo essere la generazione che cambia le cose. Não podemos culpá-los. Scusate, un'altra domanda, proprio sarà l'ultimissima. Prima giustamente avete sottolineato che la sessualità è nel matrimonio, che il corpo della moglie e del marito sono per la reciproca soddisfazione in campo sessuale. Purtroppo accade, e anche nel mentorato ci sentiamo riferire questo, che ci sia anche una sessualità troppo spinta o depravata e non sempre condivisibile, devo dire piuttosto spesso dalla donna, quindi richieste magari eccessive nella sessualità coniugale. Come possiamo, e parlo in ambiente cristiano, dare un buon consiglio su questo? Então, mais uma vez, nunca violar a consciência do outro. Sicuramente non violentare mai la coscienza dell'altro. E é importante conversar sobre essas Ed è coisas. sempre importante parlare di questo E chegar a um consento mútuo. e arrivare sempre a un mutuo reciproco consenso. Porque talvez até não é por conta da consciência, mas simplesmente a mulher não gosta de uma certa coisa. Perché molte volte non è contro la coscienza, ma la donna non gli piace come è fatta la sessualità. E então aí ela deve Allora è conversar lì com o che marido, bisogna parlare col marito, para que ele não fique naquela perché expectativa, lui non abbia neanche un'aspettativa, mas dele concordar, talvez não aquela coisa, mas ma che talvez lui possa outra. concordare, magari ok, non facciamo questo che non ti piace e scoprire cos'è che gli piace veramente. E nós sempre somos contra qualquer coisa que seja imoral, até E entre o è casamento. ovvio che siamo contro anche ciò che è immorale anche dentro il matrimonio. Tipo fantasia. Tipo le fantasie, Estou masochismo. pensando em outra pessoa, O mas penso in tendo un'altra relação persona com meu mentre sto con marido. te, tutte queste cose. Então, coisas que são pecados, Cose che sono peccati oltre anche al matrimonio. nós não podemos aceitar. Ovviamente non lo accettiamo come cristiani. Mas muitas vezes o problema no tempo de ato Ho sexual, detto molte volte il problema nell'atto sessuale o casal não fala. è che la coppia non parla. Querem experimentar alguma coisa nova, mas Vuole sperimentare qualcosa di nuovo ma non tem medo parla. talvez o outro não vai Ha gostar, paura che l'altro non gli vai piaccia agir na maneira errada. o agirò nel modo sbagliato. Então muitas vezes você deseja. E la verità è che possiamo dire, desideri questa cosa? O que você deseja? Cos'è che desideri? Não sei, vamos. Então fica lo na so. mesma rotina. Che non siamo sempre nella stessa routine. E as pessoas não. É interessante, a comunicação muitas vezes no tempo La de sexo não verità acontece. è che la comunicazione proprio a livello sessuale la maggior parte delle volte non avviene. Então precisa trabalhar nessa área. Quindi forse bisogna lavorare di più nella comunicazione di ciò che piace a uno o all'altro. Conversar E ovviamente antes, parlare antes de ir para a prima, non durante. Mas para não ter essa rejeição na hora. Perché al momento uno non si senta rifiutato. Mas então essa área que nós vemos muito problema de pessoas não se sentem satisfeitas, mas nunca expressam. Per esempio, vediamo che desejo. molte persone non si sentono soddisfatte, ma non lo dicono mai. Então essa área de novo de comunicação. Quindi la comunicazione trasparenza e la trasparenza è tão importante. è molto importante. Grazie, abbiamo concluso con le domande. Fate un applauso ai pastori. E adesso portiamo anche un'offerta che andrà direttamente a loro. Ci alziamo. Li ringraziamo. Speriamo che tornino presto. Quando i cestini stanno arrivando, ecco qua.
Amen. Signore, grazie per la vita del pastore Paolo e del pastore Rebecca. Siamo felici di averli nella nostra vita, come anche la nostra copertura spirituale. E vogliamo dirti grazie per questa famiglia meravigliosa. Per noi è un regalo averli proprio nella nostra vita, per me è un regalo. Noi vogliamo assolutamente proprio questa eredità che loro hanno di famiglie sane, e vogliamo che proprio influenzati dalla loro storia e dalla storia della loro famiglia possiamo imparare. Per questo ti benediciamo e ti ringraziamo. Amen.